Che cosa sei? Stai Michele? Che Michele? Michele Caldarula Michele Caldarula? Si Stai Michele sulla gula Ma fa' morta che da bagalare da mano Faccio da ciò le culo d'ultima La verena che fa' un masco alla chiesa su me O sei? Faccio da ciò Oh, non c'è la gasta me, o sei? Michele Oh, domani, fatti a chi è che vuoi raggiunto Che ti stocco con il cuo, si gara finito Bracchia, cosa vuoi da te? Oh, c'è, dici la coda che c'è la tua madre C'è la gasta me C'è la gasta me C'è la mia madre C'è la mia madre O? C'è la mia madre Sì? Altra, male Ma faccio una scoglie Ehi O? Normal-M Vielen Uu, domani mattina, cramati universities Sono tutti o residui Giovenna intanto Certi della maura Fii? O dw Tracy Fini da sudate Se tu hai scoglie Malora Acquacing che l'ha sfarsciato le mato la sorda le mato che l'ha rotta faccio le quattro c'ho da bastardo fig di quattro fig di sette c'ho da chiato